tua dolce musica nel cuore. Quanto amore, quanto sentimento, quella dolce, dolce emozione che vi fa usare il cazzo come antenna per il vostro wifi quando non prende in casa. Benvenuti a questo nuovo appuntamento col disco retto dal vostro Malberto Sventura, e come ogni sera sono qui che mi infilo un chilo di sanguisughe nelle mutande per leggere le vostre le vostre calde, che dico, caldissime lettere d'amore, come quella che ci arriva dalla nostra ascoltatrice Pesci Prendola, ed è dedicata al suo amato Merluzzo Zozzo. Caro Merluzzo Zozzo, ti scrivo questa lettera mentre mi sto togliendo le spine del baccalà dal collo dell'utero. Mio dolcissimo Merluzzo Zozzo, è ormai più di un mese che sei partito e qui non c'è nessuno che sappia togliermi le alghe dalla bagiana come sapevi fare tu. Ah, mio carissimo Merluzzo Zozzo, nemmeno i sapienti tentacoli del polipo gigante che mi hai comprato per il mio compleanno sa darmi quel piacere viscido e salato delle tue squame sulle mie grandi labbra. Ho provato di tutto per riempire l'enorme, che dico, gigantesco vuoto che hai lasciato dentro di me. Ho provato a farmi sgrillettare dall'aragosta, dalle chele a sciabola. Ho provato l'ebbrezza dell'anguilla elettrica dimenarsi dentro il mio bus del cœur. Ho cercato conforto nel dilaniamento del pesce palla e nella precisione del pesce spada, ma nulla, nulla è stato in grado di eguagliare le stesse sensazioni di profondo piacere che mi hai sempre regalato tu. Ed è per ringraziarti del tuo amore che hai saputo darmi che voglio dedicarti questa dolce, dolce canzone d'amore. La tua dolce musica nel cuore. Mi scappa la pipì, la farò sull'arcobaleno, così poi ci vado in treno. La farò su una cascata mentre mangio l'insalata. Sembra Ivo. La farò su un mappamondo, tutto il mondo ci sarà. Poi a cappella. La farò su una balena che una torta mangerà. La farò su una betonia mentre vedo una pantera. La farò su un oleidotto, poi ci faccio pure il botto. La farò su un elicottero che dolce alzerà. La farò l'ansia su una campagna che il paese inonderà. Ah, il vero amore, il vero sentimento. Stiamo leggendo la lettera di Pesci Prendola dedicata al suo amato Merluzzo Zozzo, che continua così. Già, mio amatissimo Merluzzo Zozzo, insieme a te sono stata davvero bene. Purtroppo recentemente mi è esplosa inavvertitamente una petroliera nel culo. Com'è possibile? Inavvertitamente. E sei rimasto intossicato dall'oro nero. E quindi, per questo, ho deciso di lasciarti e mettermi con una sardina che ha il cazzo grande quanto un capodoglio. Sono certa che capirai. Con affetto, tua Pesci Prendola. PS, lo sai che se ti infili uno scoglio nel culo caghi corallo per una settimana? Peschettino, collane. Ah, quanto amore, quanto sentimento. Purtroppo anche per oggi siamo giunti al termine, ma prima di salutarvi ecco il mio nuovissimissimo indirizzo mail, che è dei giornalisti, li odio, disco di merda, bravissimo. Le fiche costano, i travoni aumentano, donne col cazzo dentro i bagni che si seguono, di notte Zoccola, di giorno Ernesto, per pagare il mutuo al tramonto mi travesto. Era poetica. Cerco di scopare, solo per campare. Dio che dolore, il culo
mi duole, ma sotto no. il sole son dottore, ma la notte son ricchione, quasi quasi io lo dico e non ci penso più. Sotto il sole son dottore, ma la notte son ricchione, quasi quasi io lo dico e non ci penso più. Schiaffia i cazzi, schiaffia i cazzi. Schiaffia i cazzi, schiaffia i cazzi, schiaffia i cazzi. La tua dolce musica nel cuore. Schiaffia i cazzi.